Gesù è morto, mio figlio è morto Ma è morto per noi L'hanno crocivisto Maria, Maria, Maria Maddalena Vengo dal sepolcro, era aperto Gesù è risorto, oggi, domenica, come aveva detto Gesù è risorto, mio figlio è risorto Gesù è risorto Mio figlio è risorto Gesù è risorto Perché ridi Maria? Maria, Maria, ma che giorno è oggi? È domenica, è il giorno del Signore Domenica, primo aprile Pesce d'aprile Maria Maddalena Eri e rimarrai sempre una gran Grazie a tutti Grazie a tutti